Previsioni meteo per domenica 21 gennaio, al nord neve sulle Alpi confinali in intensificazione serale, sole fuscato da strati alti altrove. Al centro nubi regolari al mattino sul versante adriatico in miglioramento serale, soleggiato altrove ma in peggioramento sulla Sardegna con piovaschi, al sud piogge temporali al mattino con neve dai 1200 metri sulla dorsale in miglioramento dal pomeriggio, venti da moderati a forti, mari da molto mossi ad agitati, temperature stazionarie.